Clemenza ha promesa ai fratelli Rosato tre zone nel Bronx dopo la sua morte. Tu sei subentrato e non hai dato niente. Oh, barato! Hai barato sì. Sì, Clemenza non gli ha promesso, no cazzo. Begabardo, Clemenza non gli ha promesso niente. Lui odiava peggio di me quei figli di bottano. Frank, truffate se sentono. Ma tu stai seduto in cielo in mezzo a queste montagne e mi hanno un bicchiere di... E che sta bevendo, Cicci? Champagne. Champagne e cocktail. E ti mette a giudicare a me come guido la famiglia mia. La tua famiglia porta ancora il nome dei Corleone e tu devi sempre portare rispetto alle cose della famiglia.